Il fatto che sappiate dipingere su una tela non fa di voi un artista e men che meno fa di voi un pittore. Quel giovane artista, lo conoscete? Purtroppo sì. Mi sembra come se l'intera città mi stessa le costa. Due giorni, amico mio, dopodiché... tutto il mondo conoscerà Modigliani. Svegliati. Corali, dai! Aspetta, aspetta! Aspetta. Guarda. Modigliani è sublime. Non ho ancora venduto un quadro ad un prezzo decente. La visione di Modigliani. La distruzione è creazione. Non mi importa niente negli picchi! Vai! Horizonte! Leyva! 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 Un pluvi! Ho!